Ho subito l'obiettivo! Avanti, conquistiamo l'obiettivo! Winston, è un medico nemico! We are losing objective apples. Le forze nemici stanno staccano! Andiamo difendere questo obiettivo! Quello è l'obiettivo! Dobbiamo conquistarlo! We are losing objective butter. Cassetta medica! Rimettete in sesta! Questa granata è tutta per... Ecco una cassetta medica. Conquistiamo quell'obiettivo! We are losing objective Charlie. Ho un medico a tiro! Noi difenderemo l'obiettivo! Quello è l'obiettivo! Dobbiamo conquistarlo! Lo dumb come... Oh ti sha, un il dico! Otho è hollow oltre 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 oltre. We are losing objective Charlie Conquistiamo l'obiettivo We are losing objective butter